un intergruppo che ha come obiettivo quello di portare avanti la battaglia per arrivare a fare il referendum per l'indipendenza. Hanno già aderito appunto più della maggioranza dei consigli regionali, maggioranza assoluta. L'idea è quella di promuovere questa idea attraverso varie iniziative, come abbiamo visto, l'organizzazione di convegni internazionali. Abbiamo contatti sia in Scozia che in Catalogna con i massimi esponenti politici che hanno già dato in linea di massima la loro adesione per aiutarci e per aderire a queste iniziative. Vogliamo farlo anche con dei giuristi qui a livello veneto. L'idea è poi quella anche di organizzare delle riunioni sul territorio per sentire l'opinione dei cittadini in proposito, quindi coinvolgendo anche le amministrazioni locali. Tutta una serie di iniziative che questo intergruppo può fare. È necessario che sia l'intergruppo del Consiglio regionale a farle, perché il nostro obiettivo è quello di far valere questo diritto, che è il diritto all'autodeterminazione, che secondo noi è anche la soluzione dei problemi che ha il Veneto. Ma la nostra iniziativa, almeno per quanto mi riguarda, si inserisce in un contesto europeo dove bisogna ricostruire l'Europa superando gli attuali stati-nazione nati nel 1800. Bisogna fare come sono gli Stati Uniti d'America, un governo federale europeo con i territori. Oggi viviamo una grande contraddizione, una moneta unica, una politica divisa, e questo non può andare così. Sono tantissimi veneti che pensano all'indipendenza come una soluzione e io ne sono convinto. Però per molti l'approccio è così un po' istintivo, un po' dettato dalla situazione contingente. Quello che vogliamo fare con questo intergruppo è un approfondimento culturale, perché ci sia una presa di coscienza da parte dei veneti che è un passaggio necessario per la nostra terra, per il nostro futuro, ma anche necessario che capiamo quali sono le condizioni.